Quanti campiani! Quanti campiani! Quanti campiani! Come dice un vecchio proverbio da Marinaio, Gabbiano atterra nessuna speranza, volto Gabbiano in aria c'è ancora speranza. Amici miei, ecco qua i gabbiani, i sacrofagi del mare. Gli stiamo dando da mangiare adesso. Sì, seguono Adrita guardatela giù. Sì, seguono Adrita! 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 Sì, seguono Adrita!